Wolf. Le unghie graffiano il terreno, i polmoni si gonfiano frenetici. Non possiedo nessun freno. Accanto a me solo pochi amici. Corriamo insieme senza sosta, senza mai pensare di fermarci. Non c'è un domani in vista, ma solo il costante presente che ci passa accanto, opposta. Mi fermo un solo istante per assaporare l'aria, bramosa. Essa mi inebria la mente. La mia anima è molto esosa. Non resisto. Ho il corpo agitato. Alzo il ventre e la testa orgogliosa. Con forza lancio il mio ululato, che si innalza sempre di più in alto. Tanto da toccare il cielo stellato.